Benvenuti in questa review sul processore di effetti per voce BOSS V20 Vocal Performer. Nel Vocal Performer troviamo 30 preset di effetti, tra cui Pitch Correction, Radio Strobo, Distortion e tanti altri, selezionabili attraverso la manopola al centro e altre 30 allocazioni users per modificare e salvare i vostri effetti attraverso il tasto MENU. Potrete editare e salvare 30 preset creati da voi usando le funzioni avanzate del pedale. Il Vocal Performer è anche una comoda loop station pensata appositamente per i cantanti. Premete il tasto PHRASE LOOP e potrete attivare la registrazione vocale attraverso il pedale a sinistra. La spia REC si accenderà per indicarvi che state registrando. Premete nuovamente il pedale per mandare in loop la sezione che avrete registrato. Potrete così aggiungere più parti vocali alla vostra performance e sovaregistrarli. One time night, it's come. Il vocal performer dispone anche del pedale Harmony per attivare e disattivare in tempo reale le armonie su tutti gli effetti durante l'esecuzione live. È possibile impostare la tonalità del brano dal tasto menu. That's why it hurts so bad to hear the words that keep on fallin' from your mouth. Fallin' from your mouth. Fallin' from your mouth. Tell me why. E' possibile collegare un microfono a condensatore, poiché il Boss V20 dispone anche del Phantom Power. La qualità superiore dei suoni, la facilità di utilizzo e il prezzo contenuto fanno di questo pedale un prodotto numero uno che darà un tocco di classe alle vostre performance.